Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Beh ragazzi c'è il Gras Sì, Van Persi, Falcao, Ozil, Hazard, Sanchez e Matic Questa la perdiamo Sì sì sì, sì sì, la perdiamo sì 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 Siamo i Gras, siamo tornati a un nuovo video del rotto di Vision One E l'ultima l'abbiamo vinta incredibilmente con un gran gol Del quanto sei ferio Basta, basta, mio mio E niente, possiamo iniziare questa partita Subito palla a Lewandowski e si abbracciamo Perché leva, leva se ne va, leva se ne va Leva se ne va, ancora leva, leva, leva No dai, si è allungata troppo Allora, dobbiamo stare attenti a questa partita Abbiamo buttato bene la gente, perché Ancora Aubameyang corre come il vento Oh, dove? Nooo, nooo, ma perché così sordo pure a correre? C'è incredibile, la manda sempre a fanculo Aspetta, lo sping caso Vai, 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 ti prego, allargata, allargata un po' Nooo, nooo, questo era il gol perfetto Voglio morire Non lo sbaglia mai Voglio morire Aspetta, porca droga, fallo caricare Olè Te, va bello Ma frega a noi, ero sul primo palo No, non fotti con i ragazzi dei palazzi Mi chiede, si chiama Frax Perché torna indietro il mio, ma che hai ritardato? Oddio, oddio Ci ha fregato Nooo, non ti preoccupa, non ti preoccupa Non fotti con i ragazzi dei palazzi Sempre Di palazzone Uh Ho già partito da qua, incredibile Trova il dribbling La palla fuori E ancora, tenta di nuovo il tiro Hazar Cazzo Troppo, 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 cazzo Non è troppo fuori Oh, ancora, che palle Ma io glielo ho tolta Nooo Oddio, ma perché va? È storto È un po' il catroia di storto Cioè, è un po' po' zoppo È più zoppo di me Ok, è un po' po' zoppola Sarebbe anche quello Eh, questo è gli asini È un po' male che sta Stivo perdendo troppo tempo Un po' di merda Semane tutte le tue accopi sopra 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 Winfrey Vampersi Guardate che cazzo Guardate che cazzo Occhio al centro Occhio al centro Occhio al centro Porca puttana Porca o Questo gioco con l'utro offensivo Che sta semplice in quanto Bassa con questa mitraiatrice Guardate, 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 guardate Sta questo schifoso Bonder Jenny Dabbi sura Dabbi fuori tre perfetto, quindi affanculo, ma perchè ti metti in mezzo, ma sta sulla fascia tua, bello tranquillo intanto ho capito che passa sempre parlo, mi cerchiamo di coprire il passaggio, vedi così bella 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 specie sta levando scherz sta cazzo immobile immobili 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 incredibile che gol bam dai cazzo ma vai rossa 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 ehi brutto questo eh questo è rosso magari così ma no no vabbè ma porco 2 era per ois era per ois santo dio per cazzo ma che vero come no no ma che aspetta per un attimo fa me tempo tranquillo ah ho tagliato della io ho visto rosso che tagliava dai cioè non ci crede non ci voglio crede no ancora questo papà rosicata l'avamo ripresa oh palle no perchè sti passaggi che gioco e palle oh posso dai con pezzi rosso tranquillo che cazzo me frega non ci fanno niente a quest'ora dai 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 che era che era porco dici vinci mamma mia che le rosicate oh sta partita una rosicata continua l'avamo ripresa pure oh niente dai speriamo che domani va meglio comunque siamo sempre in corsa e ci mancano solo 3 punti per la salvezza forse ce la facciamo anche a salire dai ce la possiamo ancora fare mancano 5 partite possiamo fare tutto che la fatica noi ci vediamo al prossimo episodio e bella bella ciao